ahi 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 ah ahi ah ah mostrami mostrami la forza di casa che oh e vedi le finestre ballano ahah ah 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 oh donna di ame eh di ame affinchè non caschi giù nel severe ah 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 Eh, e Dio volesse, eh, che annacqueresti tutto il vino che a te sei bevuto, caglioppone. E io, e Dio, mia sombriaco. Ah, no. Io dormo. Sola! E, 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 il Colosseo, il Colosseo sul letto mio. Cugna, portami su, a sé. Che io torna, che rufe le azioni e bombardero, di te, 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 te! Sì, bordo! Tagli acqueppesi, bisognerebbe. Eh.